Da quando ho iniziato a parlare delle tastiere meccaniche, ormai dal 2021, ho sempre presentato prodotti forniti da aziende, quindi soluzioni già pronte, semplici da adoperare, senza doversi preoccupare di sbrigare qualche faccenda, tipo assemblare, lubrificare gli interruttori e tutte quelle tipiche mansioni e manomissioni che l'utente dilettante barra appassionato è abituato ad affrontare. Detto ciò, stavolta desidero andare un po' più nel pratico, quindi fornirvi delle linee guida sull'assemblaggio di una semplice meccanica, mostrandovi e parlandovi principalmente della componentistica. La configurazione da me scelta è basilare, niente connessione wireless, perciò niente batteria, né interazioni accessorie come manopole, schermi, cambi di modalità e via dicendo. Gli articoli che presenterò sono da esempio, nel senso che ovviamente siete liberi di comprarli con diverso materiale, colore, forma, peso. Ecco, io vi strado, poi sarete voi a usare creatività, gusto e valutazione. Ogni prodotto lo trovate menzionato nella descrizione con tanto di link in modo da andarlo eventualmente ad approfondire e acquistare. Preciso che questi indirizzi sono coperti da affiliazione in modo da aiutare la mia attività qui su YouTube. Voi non dovrete sborsare niente. Col tempo diverse di queste inserzioni proposte potrebbero non più esserci. In tal caso vi invito ad avvertirmi nello spazio dedicato ai commenti in modo che io possa provvedere a cercare qualche alternativa valida. Non utilizzerò software per la personalizzazione dei comandi, altrimenti il video diverrebbe troppo lungo. Ovvio che potete trascurare il suo utilizzo, palesemente tutte le schede vi permettono già di scrivere quei classici schemi QWERTY e compagnia bella, ma senza programma apposito non sfrutterete al 100% una tastiera. In questo caso la compatibilità con QMK e quasi sempre per questi circuiti acquistati singolarmente si ha, oltre a questo appena citato, VIA. Ultima nota, pur trattandosi di una semplice tastiera, alcuni oggetti che utilizzerò possono essere facoltativi. Non vi preoccupate che li segnalerò, compresi naturalmente quelli necessari. Questi sono tutti i pezzi riuniti. Allora, circuito stampato, piastre e schiuma sono dentro questa scatola di KBD Fans, un noto produttore e rivenditore. Appoggiati sopra un paio di guanti in cotone per evitare eventuali scarichi sul circuito. Al centro un cavo decisamente particolare. Come è fatto e perché si differenzia da quello classico l'ho spiegato in diversi video come quello sulla H3098B, ma tranquilli che ripeterò per chi sta visualizzando solo questo mio contenuto. In basso a destra i copritasti, questi sono solo ad esempio perché io adopererò i GMK di Skylong già recensiti nel canale, che hanno la particolarità di essere in silicone e di essere scoperti. Stabilizzatori su PCB, attenzione a quando li acquistate perché appunto dovete stare attenti alla compatibilità. Ci sono quelli installabili direttamente sul circuito stampato attraverso le viti oppure quelli su piastra adoperati nella maggior parte delle volte. Per concludere sia la scocca, poi la lametta, che può essere utile nel caso desiderate affinare una superficie come quella del copritasto che spesso, magari in quelli più economici, possono avere delle congiunture dovute al processo di fabbricazione, pennello per il lubrificante, cacciavite a stella, lubrificante e interruttori. Parto dalla scocca, visto che si va, per così dire, dal basso verso l'alto. Come materiale ho optato per il bambù. È questo pezzo che, quando l'ho adocchiato, mi ha spinto a realizzare una tastiera tutta mia. Ovviamente è lavorato, ci sono stati fatti dei trattamenti. Se siete artigiani e ve la potete creare, ben venga. Ecco. Di materiali ce ne sono tantissimi. Allora, i principali sono la plastica, come palese sia. L'alluminio è un po' meno comune il legno. Qui potete trovare veramente, diciamo, una porta spalancata perché ho visto delle applicazioni incredibili come ad esempio il marmo o il vetro. Ovviamente c'è anche l'imbarazzo per le forme e le dimensioni. Vi potete fare eh, una 16 tasti, eccola qui, come una 100%. Questa è quasi una 100%. 4 predisposizioni per la gomma antiscivolo e ho anche le viti per installare il PCB. 6 sono quelle che occorrono in questo caso.
Ecco il circuito stampato, detto più semplicemente PCB perché è l'acronimo di Printed Circuit Board. In questo caso ha i socket e questo significa che non c'è bisogno di saldatura con gli interruttori. È ormai, fortunatamente, la soluzione più comune che vi si può presentare perché vi permette con molta semplicità di sostituire i pezzi e non comporta nessun svantaggio di connessione rispetto alla più tradizionale messa a caldo. Addirittura c'è la tecnologia magnetica che permette di avere il massimo, la potrete vedere con la Heart of Dragon 2024. Anche qui c'è molta personalizzazione, dai colori all'applicazione di disegni, tagliata, illuminazione LED, predisposizioni per interazioni più particolari come manopole e tanto altro, insomma tutto quello che può conoscere la comune scheda elettronica. L'ulteriore scatola contiene schiuma e piastra. La prima è un banale strato di gomma che assolve più di una funzione. Innanzitutto fa da fonoassorbente in modo da attenuare il suono di battitura, in generale dargli un altro timbro. C'è chi non la mette perché gli piace un determinato ascolto, per esempio. Fa anche da barriera per la sporcizia, stabilizza meglio poi la piastra e gli interruttori, fa diminuire la pressione sul circuito. Come ho fatto capire, non è necessario adoperarla, è una cosa in più per preservare la tastiera e avere un miglior benessere durante la digitazione. Sappiate che questa non è la sua unica posizione e costituzione, la si applica anche sotto il circuito stampato, se ne applicano più insieme perché sono di diverso materiale. Se andate a vedere l'intera struttura di una tastiera di fascia medio-alta, comprenderete che questo componente è sempre presente. Passando alla piastra, l'ho presa in alluminio. Oltre a questo materiale, i principali utilizzati sono l'ottone, il rame, la plastica, che sicuramente è un po' la meno consigliata, e ognuno di essi chiaramente ha una resistenza diversa, una flessione diversa, una restituzione dell'ascolto diverso, tipo quella in rame fa produrre un suono più rigido e acuto. Andando avanti, posiziono questi tre componenti sulla scocca, giusto per farvi capire la sequenza di montaggio. Come interruttori non ho avuto grandi pretese, ho scelto gli Sherry MX Black, quindi tecnologia lineare che permette alla tastiera di essere silenziosa e fluida, ideale per contesti di ufficio e di studio. I miei preferiti rimangono i tattili, da quando ho provato i Ray Dragon verdi non ne posso fare a meno e quindi capite che anche qui c'è tanto spazio alla personalizzazione, ci sono quelli rumorosi che fanno un po' più ricordare le vecchie macchine da scrivere, i cosiddetti clicky, come appunto i silenziosi, i lineari. Prima però di prenderne a decine tutti uguali, vi consiglio di acquistare un tester perché così ne provate diversi, vedendo anche le caratteristiche su carta per capire quale fa il caso vostro. Perciò, oltre alla preferenza sulla sensazione di digitazione, guardate se vi piace la distanza di attuazione che hanno, la forza operativa e quant'altro, insomma, le caratteristiche principali che ha un interruttore meccanico. Nella descrizione del video trovate un indirizzo web che vi rimanda a queste tabelle che avete appena visualizzato. Riguardano tutti gli interruttori presentati sul canale, così potete fare dei confronti ed eventualmente sceglierli per la vostra tastiera. Come mossa facoltativa potete adoperare del lubrificante dielettrico sui componenti dell'interruttore, in modo da fargli cambiare un po' il suono o renderli più burrosi, ecco, come si suol dire, oppure rimuovere eventuali disturbi come l'effetto molla che può presentarsi su interruttori di scarsa qualità o usurati.
Nel mercato trovate il lubrificante unicamente indirizzato agli interruttori, quello adatto sia agli interruttori che agli stabilizzatori, come il mio caso, oppure c'è la meno nota soluzione a spray che appunto interviene più superficialmente. Adoperate un pennellino dalla punta non troppo morbida perché andate a raccogliere una sostanza semisolida. E per l'applicazione bisogna logicamente smontare l'interruttore, agendo manualmente o servendosi di un apposito strumento. Inutile specificare che la lubrificazione è sempre consigliata e sta diventando sempre più fondamentale, tanto che i negozi, nella fase di acquisto della tastiera o del singolo interruttore, danno l'opzione di avere tale benessere o meno. Tanti di loro non lo stanno nemmeno a chiedere, di fabbrica fanno partire il prodotto già lubrificato. Ed ecco che compaiono gli stabilizzatori, i sostegni che devono intervenire appena il copritasto supera le 2 unità. In primis, la barra spaziatrice. Vi mostro in primo piano i pezzi che compongono lo stabilizzatore, poi per come funziona nel dettaglio vi rimando al video con Giacomo. Prima vi ho anticipato che esiste lo stabilizzatore su piastra e quello sul circuito. Per riconoscere, ad esempio, quest'ultimi, basta vedere la presenza del foro per la vite, ma un altro modo per riconoscere la differenza sta nel vedere la dimensione del foro nella barra spaziatrice. Quando c'è una leggera fessura, occorrono quelli su piastra. Quando invece c'è un vuoto evidente, vanno gli altri. Sempre il solito discorso, sbizzarritevi nella scelta del copritasto. La fantasia qui è infinita perché è possibile avere ogni creazione come se fosse un quadro. Certi materiali permettono un po' più di applicazioni di colori e grafiche, ma anche per i copritasti più dozzinali potete trovare praticamente ogni cosa. E per quando li andate ad acquistare, oltre all'estetica, vi basta quindi prendere in considerazione il materiale e, caratteristica che purtroppo viene un po' più trascurata, il profilo. Quest'ultimo è un fattore determinante per l'ergonomia, con tante differenziazioni, sia per quanto riguarda la superficie, sia per quanto riguarda l'altezza. Ad esempio, ci sono i cosiddetti low profile, che sono molto bassi, come dice proprio il titolo, oppure il profilo OM che dà un'altezza massima di 11,9 mm. Ritornando al materiale, il PBT è considerato quello di pregio, l'ABS è quello tendenzialmente più economico e lo si riconosce facilmente per il tenero spessore dei bordi, ma soprattutto per quell'effetto lucido della faccia dovuto all'usura. Sicuramente tutti capiranno quando si possono trovare. Il PBT è resistentissimo, ha diversi altri vantaggi che non sto qui a elencare. Fino a non molto tempo fa era meno comune rispetto all'altro, adesso è quasi il contrario. Fra tutte le tastiere che mi sono arrivate finora, giusto 2 hanno i copritasti in ABS. Adesso non mi resta che agganciare gli interruttori attraverso i suoi contatti nel PCB e infine applicarci sopra i copritasti. Se vi accorgete che l'installazione per un singolo interruttore non è riuscita, perché magari non si innesta del tutto, ecco in aiuto l'apposito estrattore e come suo compare c'è quello per il copritasto. Se riuscite a prenderli con una maniglia, con poggiamano, vi si semplifica la vita, altrimenti avete una presa poco maneggevole, ovviamente. La piastra ha delle predisposizioni per dei fissaggi con vite, ma in questo caso non è possibile far ciò e quindi si stabilizza di suo man mano che inserite gli interruttori. Ecco cosa può succedere quando non lo inserite correttamente. I pin possono deformarsi con la pressione che date sul circuito durante la loro installazione. Non vi preoccupate, non sono da buttare perché sono al 100% recuperabili se avete della pazienza. Delicatamente, con uno strumento fine come, non lo so, una pinzetta, andate ad allineare il contatto danneggiato.
Il cavo può essere componente meno apprezzato perché non ha nulla di speciale, oppure può trasformarsi in un vero e proprio oggetto di estetica che va a braccetto con la tastiera. Unicorn Cables, un'azienda dove intrecciano la chioma degli unicorni per realizzare questi cavi. Scherzo, mi dissocio. È un marchio croato che offre delle soluzioni davvero invoglianti per una scrivania davvero appassionati. Viene adoperata la cosiddetta formula intrecciata che rende, a differenza della tipica gomma, più resistente il cavo. A livello prestazionale non c'è nessun vantaggio, è uguale a quelli che conosciamo normalmente. Le informazioni inviate barra ricevute sono sempre le stesse, per intenderci. A livello pratico invece c'è una differenza perché l'Aviator evita l'attacco e stacco della C col PCB per quando bisogna passare da una periferica all'altra, presupponendo che abbiate anche un altro pezzo di cavo. Comunque, guardandolo da più in alto, il principale motivo per cui è adoperato è quello estetico. Si mostra come un oggetto professionale, sofisticato, particolare. Ecco. Allora, sommando solamente gli oggetti in sé, quindi non includendo le spedizioni, il prezzo finale di questa configurazione si aggira intorno ai 240 €. Ai meno ambienti possono sembrare tanti, ma vi assicuro affermando che per questo settore delle meccaniche è la normalità, soprattutto in questo frangente dove si è parlato di costruirsi una tastiera. Tendenzialmente si può dire paradossalmente costa meno acquistarla già pronta. Basta vedere tutti i video che ho fatto finora e uno può bene o male capire. Se desiderate approfondire questo mondo, perché di sicuro è un argomento vasto, il primo consiglio che vi do è di farvi un giro qui su YouTube, anche con canali italiani. Ci sono dei colleghi che producono dei bei contenuti, sono pochi ma ci sono, come Riccardo Palombo, Nicola Sagliano, Smartworld, eccetera. Troverete prevalentemente recensioni di modelli, sono meno comuni guide dirette su come usare un determinato componente, ma questo non è sicuramente un male, io reputo quel tipo di video molto efficace per farsi una cultura su queste periferiche, perché in maniera naturale lo vedo anch'io con le mie produzioni, sono completi, lo descrivono tutto il prodotto. Se vi piacerebbe vedere un video analogo a questo, forma di chiacchierata, avete la compagnia del sottoscritto e di Giacomo Cercuoni. Abbiamo seguito una comoda infografica che racconta come è fatta una tastiera meccanica, aggiungendoci naturalmente qualche nostra esperienza. Un grazie per la vostra visione e niente, a presto con altri gioielli.